Tanta Wanda per tutti ragazzi, qui è Mr. Cloudark e oggi siamo qui come avete richiesto su Slender e ho scelto Slender di Arrival perché se non sbaglio è l'ultimo uscito o l'ultimo di cui ho tenuto traccia ed è anche il più spaventoso secondo me Quindi se non mi lasciate 200.000 like vengo a casa e ve lo butto in culo, cioè come non ho detto No, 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 no Detto ciò io non mi ricordo assolutamente come si gioca, cioè qualcosina me lo ricordo ma non benissimo Bah, ma tanto è un gioco di merda, veramente impestato uguale Infatti trovo che sia un gioco bellissimo, solo che ha la durata di un fiammifero all'incirca Però come gioco è bello, non si può dir niente Allora, zoomare Come cazzo si faceva? Eccolo qua Con la E si zoom Qui c'era Se io voglio accendere la mia torcia Eccolo qua, F Poi questo si zoomava sulla tipa Ah, per chi non lo sapesse lo dico prima così poi non avete di che lamentarvi Ho già giocato il gioco anche perché come sapete è uscito qualche decennio fa quasi L'ho già giocato, l'ho già finito in tutte e due le difficoltà Che sarebbe normal e hardcore Però non mi ricordo un cazzo Quindi si so più o meno già come è lo stage E so che è il più stronzo Buon, questa è la premessa Così poi non mi rompete le scatole in mille nei commenti Scusate se c'è un po' di luce sulla mia faccia più del solito Ma non sono riuscito a sistemarlo Per cui lo vedrete così E boh Adesso aspetta che mi riprenda un attimo la stamina Uiaiai Allora Facciamo un momento locale Allora io questo è un livello che ho sempre odiato Faccio una fatica a farlo Allora sono sei generatori se non sbaglio Sparsi in giro E' aperto in là E' aperto in là Inizio già a sudare le mani comunque se vi interessasse Allora Allora Andiamo di qua Andiamo di qua Allora Non mi ricordo bene la mappa Mi ricordo solo che c'è Una tipa infame che ti graffia E poi dopo un po' arriva anche Slender a rompere i coglioni Ho già il cuore che batta mille Allora qua non c'è Qua non mi pare In che è già stanca Madonna Che ritardata Sì Due No No Allora Prendiamocela calma Ma era lì no non l'ho visto Puttaneva No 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 dove è Dove cazzo è Ho sentito Io vuoi No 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 Fermo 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 No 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 Corri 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 Porca troia Ma come fa a correre così poco questa che sta correndo per la sua vita Non l'ho mai capito Dai corre Dove cazzo è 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 L'ho persa l'ho persa Fermo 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 Non ci pensare nemmeno Dai ragazzi siamo a metà siamo a metà buono buono Dai vieni su vieni su dai Dov'è E' sparita L'ho persa Non so se è un bene o un male Si può salire da altre parti Non me lo ricordo Eccola lì Fermo fermo Minchia ragazzi sto pezzando Sto grondando come pochi Giuro Merda ha fatto il giro Buono dai Allora andiamo qua Intanto giriamoci Sto grondando Dio voi Ovviamente non dovevo andare di qua ma Chi se ne frega Io lo so che è attaccata a me Ce l'ho attaccata al culo Me lo sento Non ho le palle di girare Dove cazzo è Forse era lì non l'ho vista bene Andiamo in qua Ho anche paura che mi faccia aggir Questa Lorda Oh ragazzi sono su Porco di azzo Basta rumori please Basta rumori please Quattro su sei Adesso arriverà anche Slender Se non ricordo male E non va un cazzo bene sta roba Allora Quattro su sei Quattro su sei No Dov'è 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 Allora ho fatto il giro intorno Credo Per cui Andiamo in qua Andiamo in qua veloce Dov'è Dov'è Non l'ho persa L'ho persa merda Non in mezzo ai varili Che non sono varili Ok Dai Dov'è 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 5 su 6, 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 5 su 6 Ferma, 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 ferma Oh, oh, uno si ferma Porca puttana Ragazzi sto tremando, sto tremando Allora dove mi chiede? Ho perso totalmente il mio orientamento È andata puttana tutto Allora diremo un passo, diremo un passo di qua Ferma, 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 ferma Allora Allora, allora Me ne manca uno, dove non sono passato, dove non sono passato, dove non sono passato Allora, di qua, niente Di qua Forse sono già passato, non lo so, non lo so Allora Merda, qua ci sono già stato Credo Sì, quasi sì Però forse non sono stato qua sotto, non lo so No, no Qua sotto non sono stato, credo Credo Sì, sono stato, merda Non so quando, non me lo ricordo Ferma Ok Eh, dai ragazzi, forse Ci siamo a un buon punto Credo, forse Ferma, dove sei, dove sei? Ferma Merda, oh che lenta Allora, io mi son perso totalmente, ragazzi Sto tremando e basta Allora, qua giù Ci siamo già andati, credo Sì, no Fermati, fermati Ok Riprendi fiato, riprendi fiato, riprendi fiato, riprendi fiato Ok, l'abbiamo preso un pochettino Corri in qua Allora, di qua Qua ci siamo già stati No, sì, sesto Scendi, apicca, apicca Apiccia, apiccia No, eh In essere qua No, no Sì, sì, sì Fermo, via Ok Allora Allora, allora Calma, sangue freddo Calma, allora Ci sei, zoppica un filino Ma poi corri, puttana era Allora Io non so più dove sto andando Forse lì c'è l'uscita, ti prego No, eh Dimmi che sei dietro Per Dio No Dio, maledè Bebe, bebe, bebe Cosa stavo dicendo No, riprenditi, riprenditi Ci sei, dai Siamo quasi all'uscita Siamo quasi all'uscita Dove cazzo è di là Dai, ce la puoi fare, ce la puoi fare Dai, mi ha beccato 16 volte In mezzo metro Dai, ci siamo Corri, corri Ti prego, ti prego So che hai fatto il cielo nel capodanno Ma corri Per il tuo Dio fallo È partito? Sì, dai Dai, ce l'abbiamo fatta Non ci credo First try First try Non ci credo Non ci posso credere Madonna ragazzi Madonna ragazzi Voi non avete idea Non so se In video ha reso Ma Cioè non vi faccio vedere le mie scelle Perché vi risparmio una tortura Ma Zio caro Madonna Madonna Buono Un attimo Bene Allora Abbiamo fatto anche questo Mi sono tolto anche Slender Come avete visto Outlast Non ve l'avevo anticipato Ma L'ha fatto Mr. Black E questo è uno dei motivi Per cui io non l'ho fatto Cosa devo dire Ah sì ecco Lasciate tanti bei like Commentate per dirmi Il prossimo gioco E Tenendo conto che ho già fatto Ho già fatto Seven Days Ho già fatto Ice E Ho appena fatto Slender Sul canale trovate tutti e tre i video Magari buttateli un occhio Lasciate un like E sotto questo video Commentate col prossimo gioco Che dovrò fare Il Appunto Il gioco che riceverà più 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 commenti Diciamo Cioè Il gioco più Più richiesto nei commenti Verrà fatto nel prossimo episodio Quindi Mi raccomando Commentate Lasciate tanti bei like E noi ci vediamo Nel prossimo video Sì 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 Sì